Macchina che entra sul rettilineo di fronte, prende velocità, il mezzo meccanico, qualche passo falso per Perla Pan. Allo stacco della macchina vanno a lottare Penelope S con al suo esterno e Plejas, ed è proprio Plejas che passa a condurre a vento scavalcato per l'appunto Penelope S. All'esterno si presenta subito Pinco R, 13,7 a partire, il lancio con Plejas che comanda nei confronti di Pinco R che rimane all'esterno lungo i Virilli e Penelope S con l'avanzata anche da parte di Pilates B che ha colso ottima partenza dalla seconda fila, 28,2, il primo quarto, i cavalli che vanno a transitare davanti alle tribune, Comanda sempre il numero 7 ora di Pinco R che ha scavalcato Plejas, i 600 in 43,3, l'avanzata all'esterno da parte del numero 6 di Popolo Baba con Pinco R che è sfilato al comando, scappa via a René Legati, passaggio a metà corsa in 58,5, molto veloce per la categoria. Si viaggia da 1,13 abbondanti con 15,2 di frazione, acquisisce qualche lunghezza di vantaggio Pinco R che va a rifinire il chilometro in 1,13,1, 14,6. La frazione con sempre Plejas in seconda posizione a precedere Penelope S, rigorosa fila indiana, non ammette interferenze, il ritmo imposto da Pinco R che va a passare i tre quarti in 1,27,8, 14,7. La frazione con sempre a comandare Pinco R ora attaccato da Plejas che va ad anticipare la risalita esterna da parte di Penelope S, cavalli che entrano in dirittura di arrivo con Pinco R che scappa via ma a centro pista e Plejas che è passato ma più a largo c'è lo sprint di Penelope S, di dentro si va ad inserire l'undici di Petra Diamond ma Penelope S la porta a casa nei confronti di Petra Diamond e di Peter Pan, Lillou che probabilmente nelle battute finali ha la meglio su Plejas ma andiamo a rivelare il replay. Va a avvisare un recentissimo successo di qualche giorno fa per l'appunto Penelope S e Antonio Storti che vanno a siglare questa quinta corsa 1,58,7 il tempo totale per il vincitore. Un raguaglio al chilometro di 1,14,2, nuovo record per questo Perk Everugio della scuderia Bivans con Antonio Storti e i comandi, 7,39 la quota al tot nazionale.